Ciao a tutti, bentornati e ben ritrovati sul mio canale dedicato alla fluid art. Per chi ancora non mi conosce, sono Francesca e in questo canale parleremo appunto di fluid art. Io amo tanto sperimentare e provare sempre prodotti nuovi e, e quindi insomma l'intenzione è di condividere un po' quello che trovo interessante con voi. Oggi parleremo di questa linea di colori acrilici metallizzati che trovo essere molto reattivi e super economici. Mm, Parliamo di è un brand tedesco. Si trova esclusivamente in questa catena di negozi appunto di questo brand. È una catena di negozi che è diffusa in tutti gli stati dell'Unione Europea e in Italia, io posso parlare in modo più dettagliato dell'Italia, è presente in tutte le regioni, Sardegna compresa, e per esempio nella mia regione, che è l'Emilia-Romagna, ci sono circa due di questi negozi, di queste catene per provincia. Quindi io per esempio che sono tra Reggio Emilia e Modena, ne ho uno a una decina di chilometri, un altro a 15 chilometri, per cui mi torna comodo, ogni tanto vado e, e torno difficile uscire da questo posto con le mani vuote, perché in realtà al di là di questi colori che mi sento assolutamente di presentarvi, adesso li andremo a vedere, a conoscere più da vicino, vi posso dire che per la fluid art, ma per chiunque faccia, che abbia un hobby creativo, vale la pena farci un giro, ma anche se avete dei bambini, perché ci sono un sacco di spunti, di idee carine per fare lavoretti creativi, per la scuola, per la casa, per tutto. Io per la fluid art, oltre a questi che si possono trovare esclusivamente lì, compro anche delle piccole tele. In realtà ci sono tele di ogni dimensione, perché le troverete anche veramente di formati grandi. Sono tele economiche, quindi i formati grandi sinceramente dipende che cosa ne dovete fare. Se sono per voi, perché volete provare o magari avete idea comunque poi di smontare la tela, incorniciarla, che potrebbe essere un buon escamotage. Per il resto non mi sento di consigliarvi dei formati grandi perché non sono propriamente di qualità, a volte sono già un po' imbarcate di suo, insomma. Mm. Invece mi trovo molto bene con quelle piccoline, tipo queste, per fare prove, campioni. Questo per esempio è un 18 x 24 cm, 1,55 euro. In realtà fino a pochi mesi fa costavano tutte un euro. Sono aumentate per la cifra che è anche non poco, però trovo che siano ancora concorrenziali, ecco. E si trovano rettangolari così, oppure quadrate 20 x 20 cm. Questa per esempio ancora ce l'ho in casa da un po' e vedete era ancora una di quelle da un euro, ma adesso anche queste quadrate costano 1,55 euro. E carinissime sono queste qua. Queste io le adoro, mi fanno impazzire, costano un euro e trovo che siano carine perché sono piccole, non si spreca tanto prodotto, quindi per fare le mie prove le trovo davvero graziose. Però si trovano anche quelle di legno, 2 euro, e si trovano anche altri formati, tipo questi qua, 2 euro triangolari, e si possono creare delle belle composizioni esagonali, 3 euro esagonale, 3 euro rotonda più grande. C'è un po' di tutto, ecco, ma potete trovare anche tipo spatole, cioè di ogni tipo, che comunque si utilizzano. E molto comodi, si trovano nel reparto dove ci sono più le cose da cucina, ma questi flacconi qua col tappo sono molto comodi da preparare, da tenere i colori. Questo grande, credo, se non ricordo male, 1,50 euro circa, e questi piccoli 1 euro. E poi trovate bastoncini, vedete, sono anche belli larghi, tipo gli abbassalingua, 1 euro. E
barattolini, qui è venuto via il prezzo, ma credo di averli pagati 1 euro anche questi che hanno il tappino, si chiudono se dovete conservare un eccesso di colore magari che avete preparato, ma veramente ne trovate di tanti tipi, vedete anche questi con il loro coperchietto, un po' più segetta perché sono più teneri, però possono essere utili. Io uso molto anche questi bicchierini qua, eh, perché quando faccio le teline piccole devo provare la reazione di qualche prodotto, insomma per non sprecarne troppo uso questi. E sono 30 bicchierini, 1,55 euro. E palloncini, caraffe graduate, vedete, di tutte le dimensioni che in Fluid Art sono assolutamente utili e comode. Troverete un sacco di sabbie, sassolini colorati, glitterati, c'è di tutto e di più. Questa per esempio è una sabbia con dei pezzentini di conchiglia dentro. E vabbè, voi mi direte cosa c'entra con la fluid art, ma cioè, non metterei limiti alla fantasia. Io per esempio l'avevo utilizzata a fare, sembra di averlo preparato, questo, questa parte qua, questa parte materica, e avevo usato quella sabbia lì. E poi potete trovare questi vasetti, ci sono veramente delle tante dimensioni, questi costano 50 centesimi. Insomma, queste sarebbero tipo boraccine, bottigliette, le uso sempre per fare fluid art, per metterci l'acqua, i tagliabiscotti per fare l'open cup, sono carini, di tutte le forme, tutte le dimensioni, ci sono forme diverse, dimensioni diverse, quindi insomma, e poi hanno tutta un'ampia gamma di colori acrilici in tubetto, ci sono tantissimi colori, 75 ml per 1 euro di prezzo, ecco, per iniziare, provare, cioè trovo che anche i colori che propongano sono davvero carini, hanno dei bellissimi colori, poi la qualità del pigmento, ecco, questi costano poco e sono da poco, però per provare a sperimentare, perché no? Io ogni tanto mi lascio attrarre da qualche colore che mi piace, provo comunque, magari si possono miscelare con altri e è un modo comunque per risparmiare. Molto diverso invece è il discorso, un'altra cosa interessante che trovo lì, almeno a me è molto utile, ma qui è un altro reparto dove ci sono le cose per le auto, ho preso questo imbuto, non so se si vede, ma ha una retina, qui ha una retina, e lo uso per colare il fluetrol. Quando travaso il fluetrol, visto che il nostro fluetrol è molto denso e crea grumi, filamenti, questo è comodissimo. Quindi, comunque, anche se vi capita di averlo, magari non proprio vicino come ce l'ho io, ma a 30-40 km, io vi dico, può valer la pena ogni tanto andare a farci un giro perché potete fare scorta di tante cose utili e costano poco. Detto questo, torniamo sull'argomento di oggi che è questa linea di prodotti qua. Allora, colori acrilici metallizzati hanno la loro etichetta del brand, quindi non è un marchio, cioè è il loro brand, questo qua. La catena di negozi si chiama Tedi, ma ve la metto sotto, vi metto sempre tutto quello. Guardavo se avevo... vi faccio vedere, questa è una borsa del negozio, giusto per capire, questo è il loro marchio. Sicuramente molti di voi lo conosceranno già, perché davvero è in crescita, è molto diffuso, però per chi non lo conoscesse, quello è il marchio da cercare. Torniamo sempre ai nostri colori, questi sono gli unici colori che troverete, sono 5 colori, abbiamo un verde smeraldo, è bellissimo questo verde, un colore, non c'è, a parte che le scritte sono in tedesco, non conosco il tedesco, quindi non vorrei dire delle cavolate, però io non vedo, non credo che abbiano un nome questi colori, quindi questo è un color bronzo, un color rame, bronzo, una cosa del genere. Rosso, brillante,
un bluette e un nero chiaro, un grigio fumo, ok? Allora, visti così, io ho subito detto, ma a parte questi due che sono i primi due che avevo acquistato, ho detto, ma mi sembrano un po' troppo pacchiani come colori. In realtà no, sono molto belli e anche una volta asciutti rimangono veramente inalterati. Contro luce, vedete, proprio mantengono la loro parte metallica, quindi metallizzata, si miscelano benissimo sia tra di loro che con gli altri colori acrilici. Hanno un'ottima consistenza. E io avevo inizialmente acquistato, come ho detto, questi due e li avevo utilizzati per fare un'opera che poi avevo presentato a una galleria digitale di Milano. E tra l'altro è una delle poche opere che ho venduto poi. E, quindi non ce l'ho da farvi vedere qua, però potete trovare su YouTube, negli short che avevo caricato un po' di tempo fa, l'esplorazione digitale di questa opera e avevo proprio utilizzato questi due colori qua, uniti con un giallo ocra opaco e un altro verde tipo questo opaco e il nero e il bianco. E se insomma siete curiosi di vedere anche quella, la potete trovare negli short. Ehm, Detto questo, oggi, nei versamenti di oggi, li proveremo tutti e cinque insieme. Non li ho mai provati tutti e cinque insieme, questi li ho comprati che non è tanto. Ah, questo in qui invece, che sembra un bluette molto brillante, in realtà risulta un bellissimo turchese e l'ho utilizzato anche nei video precedenti dove vi ho presentato questi prodotti per creare celle senza silicone. Ecco, nelle flip cap il turchese che vedete è questo, è questo qua. Quindi lo potete vedere miscelato anche con altri colori e vedere come risulta poi alla fine e anche da soli, insomma. Detto questo, oggi provo a metterli tutti insieme. Non è proprio una combinazione che mi entusiasma, però vorrei farvi vedere quanto sono reattivi e secondo me hanno davvero un ottimo rapporto qualità-prezzo, perché parliamo di 300 ml per 4,55 €, quindi il rapporto prezzo-quantità sicuramente c'è, ma a mio avviso anche il rapporto prezzo-qualità c'è, perché davvero li trovo interessanti, molto interessanti, ve li presento per questo motivo qua. Ehm, Detto questo, li vedrete in uno swipe semplice, eh, due swipe vorrei fare, mm, perché mi piacerebbe un po' swipe e un po' no, cioè vedere come allaccia all'interno di uno swipe e anche una parte dove possano un po' miscelarsi tra di loro per vedere un po' che sfumature danno e come risultano. E per lo swipe io li ho utilizzati senza diluirli con acqua. Una parte di colore, due di floetrol e nient'altro dentro. Ok, quindi proprio non c'è altro, non c'è silicone, anche io userò, adesso qua non ce l'ho perché l'avevo preparato nel mio barattolino, comunque è bianco di titanio di Amsterdam che userò per lo strisciamento. Ok, quindi è già un attivatore di suo, ma vedrete che con questi si creano davvero dei reticolati e delle celle secondo me interessanti, senza l'utilizzo di altro. Li ho utilizzati puri perché secondo me la consistenza era perfetta così, puri intendo senza acqua. Per quanto riguarda però la consistenza, prendete sempre le indicazioni di consistenza un po' con un filtro, cioè non prendetele in modo molto rigido perché in fluid art ci sono due fattori che influenzano tantissimo eh, la resa, diciamo, l'effetto di un versamento.
Una è la temperatura dell'aria, quindi del luogo in cui lavorate, del posto in cui vivete, e due il tasso di umidità dell'aria. Io già dall'estate all'inverno a volte sono un po' in difficoltà perché di solito, insomma, mi è capitato di fare molte più colate d'inverno che d'estate e avevo messo a punto un po' tutte le mie ricette in quella stagione, ma devo dire che quando le vado a rifare d'estate c'è qualcosa di diverso, per cui mm, sicuramente risentono di questi due fattori, per cui insomma mm, una consistenza che funziona benissimo a Bolzano magari non è uguale in Pianura Padana, non è uguale in Sicilia. Quindi prendetelo sempre come un'indicazione utile per orientarvi su quella tecnica lì, però non vedetela in modo così rigida. Se non vi viene benissimo, provate a giocare un po' su queste consistenze, ok? Perché davvero magari nel posto in cui vivete voi può essere che sia necessario averla un po' più fluida, un po' più spessa. E l'altro versamento che vedrete invece è un Perle Pur, è tanto che non lo faccio, è una delle mie tecniche preferite, io adoro questa tecnica, è un po' che non la faccio e soprattutto non l'ho mai provata con questi, ma credo che essendo molto reattivi, eh, vediamo cosa succede, insomma. Anche lì sulla consistenza del Perle Pur vediamo se, come la faccio di solito, viene bene oppure no, ma nel caso farò sicuramente qualche versamento in più e ve lo metto a ruota, no? Poi magari vi metto le scritte sotto o magari ci ritroviamo alla fine del video che ne traiamo delle conclusioni. Detto questo, io vi lascerei alla visione appunto dei versamenti e buona visione.